E va il cameriere o il servitore, il maratoneta o il segnatore, la guerra con Sparta, l'eroe nazionale, il venditore di miele, il rottamatore. Un salsicciaio! Da me è arrivato il salamino, è arrivato il salsicciaio. Se la vostra porchetta fa fumo, noi togliamo il fumo dalla vostra porchetta. Vai candidata, vuoi risultare, qualche volta fallare, o ineguare. È arrivato il postale, come me! Ah, benvenuti! Ci stanno rischi che dovrebbero prendermi bene il corno tutti? Cosa state condottando contro il popolo? Non penserete di portare malissimo? E' l'enorme corpo a uno jojoba che usano i lotatori maori, cospargifene tutto per sfuggire alle prese dei senatori. Se vuoi, se vuoi, ti ne aiuto io. Eh, lo prendo, tu me non ho. Una vita in mancanza, con la rego che balla, salsicciaio che avanza, e tutta la banda che scuola e che canta, per un mondo diverso, libertà e tempo verso, e nessuno che lo ubbia oirì, che lo ubbia oirì, nessuno che dice se mi ame, se vuoi, se vuoi, se vuoi, se vuoi, se vuoi, se vuoi... se vuoi... se vuoi, se vuoi, se vuoi,